Guardali, guardali che per solidarietà si sono messi tutti la bananina brutti infami Guarda qua Justin Grey, che gli stacco la testa E buon ragazzi tutti i perini e benvenuti in questo video come sempre su Tecnoid E siamo tornati in un nuovissimo minigioco ragazzi su Fortnite con un sacco di sub Vai, salutate tutti quanti Ok, ogni volta che salutate mi tolgo sempre le cuffie perché non fate bordello, voi fate di più raga Arriva uno tsunami di rumore assurdo Il minigioco di oggi è molto semplice Andremo a fare Slenderman in una mappa creata da Nox, Ori, Dead Slayer, Chichodokan Ho il mio bellissimo Smoking, sono lo Slender Loro ragazzi saranno i 12 superstiti che dovranno raccogliere esattamente 30 pagine del Death Note dello Slenderman Per poter sconfiggere lo Slenderman Invece lo Slenderman dovrà eliminarli tutti quanti Mi raccomando scrivetemi già qui sotto nei commenti Secondo voi chi vincerà io o loro E ditemi anche che cosa ne pensate di tutto questo nuovo layout con il 3D Raga, guardate, aspettate che vi faccio vedere la mia testa che esce in 3D Eccola qui, guardala, guardala Guardala che ti piglia dallo schermo Però prima di partire con il video andiamo a salutare subito nell'angolo dei saluti Di tutti quelli che sono entrati a far parte del team Tecnoid Usando il codice creatore Tecnoid96 Saluto Saul Ale Mattia Cozzolino Tommy Gunn Jäger Seawats Rick Mariano Edward06 Henry Leonetti Gabriele Lombardi841 Mi raccomando se anche tu vuoi ricevere un saluto nell'angolo dei saluti Non devi fare altro che usare il mio codice creatore Fare lo screen del tuo shop E metterlo come post su Instagram taggandomi Per favore non mandatemeli per messaggio privato oppure per storia Vai ragazzi parte Lo Slender sta arrivando Col cavolo che vi lascio raccogliere trenta cose Siamo già due Eh vabbè siete già due perché voi avete creato la mappa Siete già due Surprise Oh due qui ce ne sono Porca miseria Aspetta che uno era qui Vieni qua vieni qua Vai uno è andato Uno è andato regà Silenzio per favore che vorrei sentire i loro passi Aspetta che c'è lo Slender qui Ma è mai possibile? Ma è mai possibile che tu sei talmente fortunato? Basta C'è l'inscusa mi volevo Oh guardalo questo Dov'è? Dov'è? Era qui ragazzi Si è ficcato dentro al labirinto Aspettate che lo piglio adesso Eccolo No Vieni qua vieni qua vieni qua Come se No regà ve l'ho detto che è infattibile con 16 persone Cioè raccogliere trenta cose è troppo poco E' impossibile Oh io sto tipo traiardando a vita eh Eh tre che sono difficili Cioè tre pagine avete che vi mancano Eh aspetta Aspetta che lo Slenderman sta dando il perdono a tutti qua Aspetta fatemi vedere che sono concentrato a bestia Guarda qua che se la ridono Che se la ridono perché stanno camperando dallo Slender vero? Oh oh vieni qua Crucco vieni qua Guarda qua che stanno ancora cercando l'oro Vieni qua Non puoi scappare dallo Slender Che fai? Il giro giro tondo? Speriamo che non trovate queste ultime tre pagine Se no sono spacciato Oh oh E' qui Non ci credo Vai Oh silenzio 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 Mamma mia guarda questo Lo Slender regà Siete i miei bambini Voi siete i miei bambini Cinque regà ce ne sono Dove sei? Dove sei? Non c'è nessuno di voi che vuole fare il contratto con il demone Blu? Io ti dono il perdono Non è vero Non è vero Ehi crucco Vigo Vigo No tradì io Tradì io Ti do il perdono Troppo tardi Come? Come ne ha presa una? Vuol dire che gliene mancano due Quattro persone mancano Regà ma dove stanno tutti quanti? Una campera Vabbè ma l'importante è che vinco io Perché tanto hanno ancora tre minuti per trovarle tutte Il tempo sta passando Ricordo Mancano due minuti Admuri Nox Me ne sono rimasti tre ragazzi Senti me? Senti me? E dov'è che mi senti? Oh guarda che c'è uno che vuol donare la sua anima Slenderman Vini qua vini qua Eccoti qua bella bananina Aspetta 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 Sbrigati che il tempo passa Hai un secondo Uno Bella Bella Ho un minuto Mancano due persone che stanno camperando Ho vinto io ragazzi Tu sei benvenuto nella casa blu E dove è sta casa blu che io non lo so a memoria Lo Slenderman ha vinto il primo round Di voi che ha raccolto più cose Adesso ragazzi Invincibile diventerà lo Slender Vai Allora regà Io non so esattamente Nulla di dove sono queste pagine Ti porto io in un nascondiglio Sì sì mi porti te a morire E te lo dico io E ne sono convinto 100% che mi porti a morire Te lo giuro vieni dove sei? Eh son qui Eccosi eccoci Vieni vieni Vai vai Oh se muoio mamma mia Vado di là mi mangio tutte le banane che ho a casa No per favore Me le mangio in live Vieni seguimi Eh vai vai Raccoglile Vai regà Vai mamma mia Siamo già ad 8 pagine raccolte Attento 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 Guarda guarda Salgo qui? Ok poi Aia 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 Madonna mia cosa hai fatto No Ok sono scappato Sono stra lontano Pericolo scampato No no Io dopo mi mangio una banana A 19 siamo regà Piate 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 tutto Ciao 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 Slayer Oh Slayer No No Va bene Regà io sono morto Ori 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 Pia pia tutto Ori Pia tutto No no Dopo io mi vado a mangiare una banana Perché per colpa tua io sono morto Ascolta i consigli delle nostre anime Dall'aldilà Dello Slender Dov'è? Guarda a terra Dov'è? Non c'è Ma li state dando dei consigli sbagliati Regà non c'è niente Mamma mia grazie mille per l'abbonamento Alt checco Pi Mi piacerebbe mangiare una pizza con il pomodoro No mi piacerebbe mangiare una banana dopo No no Me ne mangio due di banane Regà aiutiamo i nostri compagni Mamma mia Ori Io non ci credo Ori Ci hanno messo meno i tipi di attack on titan A scendere sulla cantina Che tu a trovare una cosa Aia Ecco Tac Regà Siete rimasti in tre 28 Oh ve ne mancano due Vai vai trucco Un'è sulla casa Un'è sulla casa Un'è sulla casa La casa vicino alla casa Raga Sei zitta Porca bussola Porca bussola Aiuto Mamma mia trucco No No Non ci credo Regà che ansia No regà bellissimo Il trucco Non ci credo Crucco no Non ci credo Regà Crucco è il migliore Oh aspetta che te lo metto Crucco Katon No Non ce la farà mai C'è troppa ansia Vai Crucco Crucco Arriva Crucco Arriva Al tetto Crucco Scappa Scappa Crucco Scappa Crucco Scappa Scappa Crucco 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 C'è l'hai dietro Crucco Fai le tue ultime preghiere Fidati Fidati No No Crucco No Guarda Crucco che lo sta trollando male Non ci credo Ma no per Crucco No Ciccio sei la nostra ultima speranza contro lo Slender Ciccio se vinci ti regalo un ballo da 500 Ciccio se ci fai vincere io ti regalo un ballo Non ci credo regà Ciccio GG GG per Ciccio però Guardali Guardali che per solidarietà si sono messi tutti la bananina brutti infami Guarda qua Justin Gray Guarda un pochino qui che ho preso come ostaggio Tadam E adesso me la magno Guarda qua che gli stacco la testa Guarda qua Morsa Gli ho staccato la testa Ha così di infine Mi hai fatto morire Ho ucciso i tuoi figli Direi che per questo video è tutto Attivate la campanina Iscrivetevi al canale Mangiate anche voi una banana Così imparano a farci morire queste banane Detto ciò Per questo video è tutto Ci vediamo al prossimo video Bella playerini